Ho coperto il tetto del tuo capanno guardando il cielo ti ho protetto e tu accarezzandomi complice nella nostra alleanza sei andato nel mondo portandomi dentro ed io ancora qui ad osservare le stelle segnato dal tempo, dall'aria, nell'anima adesso sei tornato e hai portato con te e plasmato con le tue visioni ridando vita ai nostri giochi mai così eterni. Grazie a tutti. Grazie a tutti.